Siamo tornati su Super Mario Craft, siamo tanti, ripercorreremo la primissima gara e vi volevamo dire tutti insieme, che cosa? Brum Brum! Cuteroni! Cuteroni! Yeee! Io mi aspettavo tipo, stop bullying! Ah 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 ah, ok Vi volevamo dire che questa sarà un amichevole ragazzi, ma non abbiamo abbandonato il minigioco Siamo solo svogliati, perché dobbiamo fare una nuova Ma hai detto che è un amichevole? È un amichevole questa, sì Ma ehi, stronzi, soltanto perché non sono amico vostro, non vuol dire che tu mi debba accacciare Poi, dopo mezzo anno di attesa, vi dobbiamo dire che questo personaggio qui aveva perso l'ultima gara Ah già, è vero? Che doveva uscire dalla serie, che concludeva un bellissimo torneo Secondo voi chi l'ha vinto? Nonostante fosse contro ogni aspettativa ha vinto Esatto, però non è mai uscito il video, quindi non l'abbiamo mai potuto dire, lo dico ora Ma è stata anche una gara bella combattuta, mi hai tipo superato l'ultimo giro, una roba del genere Va beh, impari a perderla, non la vediamo Andiamo, andiamo Si parte quando si spegne, vi ricordo Vai Ragazzi Non mi ricordo più nulla Sono già tutti caduti Ragazzi, io sto reggendo, sto reggendo Vai che prendiamo il lattino Top, il lattino tattico E siamo in prima posizione Non mi sono schiantato Che figa Siamo tutti qua, siamo un gruppone Ragazzi, volete sapere una cosa figa? Mi sono scordato, anche questa volta, di mettere le faccine È vero? È la minimappa, quindi vedremo i puntini No, no No, no Ha già iniziato Ma no Erano delle vecchie partite quelli Saranno mai marci Sono marciti, fanno schifo Ragazzi, quanti giri? Tre, è vero? Eh, tre giri, sì, tre giri Bravo che non mi stavo ricordando Mi ha superato Tech No Chi me l'ha data la cosa? La città Ciao Tech Ciao Tech, rip Lancia anche l'uovo Tech Tech, dobbiamo Ma non buttare giù i biscotti Dobbiamo chiudere il passaggio Chiudi il passaggio L'hai chiuso? No Yes, bravo Tech No, mi sono di castrette Yes, io vado al primo posto Ragazzi, qua nella metro Quante testate Fa via È così che ti è diventato stupido Eh, no, è diventato stupido Perché mi mamma mi ha fatto cadere per terra quando ero bambino Ma quanti giri sono? Tre giri, tre giri Tu hai all'inizio delle gare di Super MarioCraft Eri sempre primo Se ben ricordi È vero, è vero Poi a fuori di testate ti stupidivi E per di vita Oh no, la nausea Anche io L'ho nata io No, te L'ollerino, l'ollerino Salta tutto Ok Yes Mica, ragazzi Quanto è veloce No La scorciatoia qui Che si cadeva No, no Dai, calmo Ragazzi, se non vi ricordate le cose Qui è un disastro E morite subito Infatti Non so perché Ma ho un po' di memoria muscolare Anche io mi morire muscolare Arrivo e gli dico Cosa devo fare E poi il mio corpo E il mio corpo Gli mi dita In automatico No, ma serio Cioè, tipo No, so caduto Yes, yes Emerald è caduto Chiudo qualcuno Non l'avete fatto in tempo? Ora vi lascio No, raga Non so dove sono finito Basta Biscotti Eremblaze Perché corante Emerald rip Emerald ripperoni No, l'angolino L'angolino infame Lo sto prendendo L'ho superato In qualche modo Hai superato me? No, no Ho superato l'angolino In quel senso Ah, ok, ok Io sono molto dietro Perché mi sono incastrato No, l'angolino l'ho preso Che è che ho appena saltato qua? Tano e Emi? Vabbè, ragazzi No, ce n'era un'altra di cui Ragazzi Mentre vedo Alla linea di partenza Tec e Tano Buggati In realtà non sono loro Che vedo, eh, me e Tano Ho tagliato Il traguardo Ma non erano tre i giri? Sì, sono tre Vabbè, intanto l'ho tagliato Ragazzi, ma quanto distacco Vi sto dato? Non lo so Mi hai preso il distacco Perché mi sono incastrato Prima nell'angolo Dopo le scale Ma io non ho Raga, aspetta Raga Raga, cosa è successo? Scusate un attimo No, no, raga Cosa è successo? Mi sono buggatissimo Ecco, iniziamo Ricordate Che se cadete fuori Potete risponare una moto Ma dove sono? Sono dentro la casa, raga Non esco più C'ho la porta Ma voi Dove è finito? È trattata la casa Di qualcuno È vero Raga, mi sei chiusa la porta in faccia Io sentito una capire che ti va alla porta Ma scusa, che fai? Ma cosa c'è? Raga, io credo di aver sbagliato qualcosa Sì, raga, è stato un disastro Meno male che una vecchia che voleva Raga, posso parlare di corsa? Ma Dani che ci fai tu? Dani, che ci fai tu qua? Ma aspetta, raga, brutto Raga, prima io sono arrivato alla rotonda E dall'altra parte c'era qualchiera Raga, ma c'era Emerald nel ristorante? Ma è che cazzo vuoi? È rimasto indietto di un rato? Eh, siamo io qua e Dani stiamo cenando Ma che cazzo è successo? Mi è andata a correre Oh, ce l'ho fatta Dani, saccimi Ho capito che dobbiamo correre in 6 In realtà siamo i 4G Come al solito Che corrono No, raga, è successa la cosa più assurda No, no, ma stai La città nella metro no Stai Yes, mi sono preso No, ho droppato il latte senza berlo Però è vero Ok, ora ce l'ho fatta Voi la vostra cecità della merda No, l'ho fatta io, grazie uomo No, sono caduto Oh, yes Sono caduto e mi ha superato Tier Qualcuno sta per essere superato Io sono già stato superato da Tier E adesso io dove so Io sono lontaner Come si fa a cadere qua nel 2019? Dove sei te? La nausea No, raga Mi stanno conguando Sono al corale inizio io Sono al rettilineo Eh, erine, tra l'altro, fun fact Il latte che ho buttato giù L'ho raccolto io Ce l'ho andata in mano No, tu sei Se sei uomo No, raga Mi sono baccato L'ho ritroppato L'ho appena ritroppato adesso Davvero? Ma tana in tutto ciò? Ok, no, no Ma che pista di merda Ha quasi al salto quello Quello che secca di ciao Oh, ma davvero hai droppato? Ce l'ho andato io Eh, ma Tier Ma fatti furbo Ma no Me la metto adesso Fate poi Se sei uomo E per dimostrarti che sono cambiato Dal 2018 Se l'ho troppato Adesso Tier si riconosce E si riconosce come un uomo Facciamo sviluppi Nel capire la nostra sessualità Vedo davanti Dani In questo mondo Vado a recuperare Dani almeno Così Oddio mi sono come si saltava Dalla sopra di me Io vedo Tier qui sul retiro Ho finito il secondo giro Ok, vedo i fuochi Non sono così distante Sto recuperando Sto recuperando Tier Ho superato Dani Forse Ah, raga Non siamo ancora Comunque in condizioni da gare Eh Ma no Qui per niente Infatti è un amichevole Per un motivo È un amichevole Perché siamo tra Riscaldare di noi motori E poi c'è anche Tier Raga Io per la fine Il secondo giro Beh, no Come si scusa del primo giro Come il primo Non il secondo Come sai tu in questo momento? È impossibile Nel campo da baseball Ok Non è così distante Io spero che tu faccia qualche errorino Guarda Conoscendovi Così ci riesce Un finale di gara epico Infatti so che ti voglio mettere pressione Conoscendovi al terzo giro Faccio qualche troiata Che mi fa perdere tempo Devi sbagliare una curva Qualcosa Ero andato bene Non te la sto tirando No, no Per niente Ma perché raga Sembra a me la cecità Dai No Non capisco più niente Speravo di prendere un Tier Ma perché c'è le sue le barrile su? Ok No, no Merda, merda, merda No Me l'alzate Ti stavo prendendo Ok Vabbè Non ho questo troppo Il secondo giro adesso Io Grande Tec Ci farei un ricastrato Il secondo Il secondo Qua io sono bravissimo a recuperare Perché prendo le curve perfette Vediamo No Yes Yes Tier Tier Eccoci Tier Siamo vicinissimi Sì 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 Superato Superato No, siamo qua Siamo qua Cazzo No, adesso arriva il mio punto sfavorito qua Io qua non riesco mai a entrare giusto No, mi avete dato la nausea raga Sono entrato bene Ho visto Tanno Ho drittato troppo Ehi No Sì, ho superato Tier Sì, ho fatto fare il salto Raga, ho preso Dani Attenzione La sfida si ripropone Ma con Dani Doppiato però Doppiato ovviamente Allora Eh, lo so Adesso l'ho presa con calma Perché non voglio cadere Ciao Dani Superato Dani Superato Dani Superato Dani Io voglio Tano Ce l'ho davanti Ragazzi Sto volando un sacco No, non farlo Non farlo Mamma mia Mamma mia No, ho caduto La terza volta No, dai Tier Ormai Ormai è andata Che chi mi ha bloccato? No, sono caduto Ma vabbè Dai che ritorniamo a prendere Oh raga, anch'io sono caduto Però una volta sola Io tre volte Non va bene Tre volte nel terzo giro Vedi che me l'hai chiamata un sacco Una volta Una volta Se tu cadevi Una volta In quattro gare Avevi perso il titolo Ciao M Sono ricaduto Sono ricaduto Ragazzi Oh, c'è anche Eme Con la droga Cioè, Tier si è caduto ancora? Sì, ma in un altro giro Sono di nuovo nella metro Raga, allora io faccio la figata In questa amichevole Adesso mi fermo No, sono ricaduto Mi fermo Raga Guardate cosa faccio Taglio il traguardo in retro No, vabbè Insieme a Dani Che era doppiato Tra l'altro Che devi fare ancora un giro Dani però Oh, stronzi Vabbè, io sono arrivato Adesso andiamo a scoprire Dove sono Eme mi ha superato Eme mi ha superato Che siamo affaiatissimi Oh, come ho sbagliato Io ho sbagliato Ho sbagliato quattro volte Il buco Quello dove sei caduto anche tu prima Eren E poi sono caduto Dalle scale No, vabbè No No, no, Tier Dove è che? No, Tier Cioè, ha perso un sacco di strada Quindi ti ha superato Eme? Mi ha superato da mo Mi aveva già superato Eme Ma mi sa che ci ha superato anche Tec Tec e Tano sono Raga, Tec e Tano appaiati nel finale Raga, Tano è davanti Tano è davanti Eh, Tano è davanti Non ci credo Ragazzi, non ci credo Tano secondo Raga, Tano in questa nuova stagione Sarà fortissimo Eh, sì Raga, è l'avversario Tano secondo Tec terzo come sempre Beh, raga Io mi son fermato 5 minuti nel bar A prendere un caffè Eh, ho notato In quarta posizione Guardatelo Con la motocicletta appena arriva qua Eccolo Nessuno vuole sapere cosa sto facendo io Dove sei? Ci preoccuperemo di te Ho fatto un giro e mezzo Allora, sono caduto quattro volte Nel buco Quello sul ponte Sono caduto una volta giù dalle scale Sospese nel vuoto E poi sono anche caduto Nella trappola Diciamo Nella trappola che ti riporta Fino al ristorante iniziale Eh, vado Poi io ho tifati da me Per vedere dove ho la moto Quanto me l'hai chiamata male Eh, lo so Ci ho provato Quanto me l'hai gufata Porca troia Da primo Ho quinto di otto secoli E qua dentro Che cazzo fa qua? L'hai rimessa al concessionario Tec Sono parcheggiato Aspetta, vediamo Tear che arriva Ma come ho fatto a fare una cosa del genere? Tear è baggatissimo Sta arrivando Raga, lascio lì la moto Ma è possibile che sia arrivato lì dentro? No, vabbè Tec No, ma come cavolo Cioè, ma oltre ad essere entrato Come è arrivato lì sopra Mi chiedo Cosa è successo? Non lo so È girata a sinistra Poi è salito qui Ma, raga, in tutto ciò Dani Dov'è? Dani Ma sta arrivando anche Dani Ma io devo ancora fare un altro giro Dani, ma l'hai fatto Fai niente Dani Tu non arriverai mai, ok? Mi sto arrivando Niente podio Ti manca un giro tanto Niente podio No, no No, no Non fare nulla Niente podio Perché erano amichevole Però ragazzi Mi raccomando Lasciate un like Se volete rivedere Super Mario Kart Nel canale Ciao a tutti Bye